Che vita vuota, sempre nello stesso posto, tutto il giorno, tutti i giorni, per sempre. Ah, tu non hai motivazioni vecchio albero, io sono ottimista. Da grande sarò il primo albero nello spazio, o l'albero più ricco del mondo, o magari il primo presidente albero. Che vita di merda. Che vita di merda.